No, dicevamo, abbiamo letto messaggi, però l'argomento di oggi è i personaggi delle fiabe. Quale personaggio delle fiabe vi sentite di essere? Ok. Ciao Peppe e Fabio, sono Cammini. Volevo solo dire una cosa ad una persona e non c'è bisogno di fare il nome perché lui capirà. Aveva qualche traccia, niente. O senti? Vabbè. Sto parlando con te. Sì, ma Sono Cammini. Cammine. Volevo semplicemente dirgli che quando si vuole fortemente una cosa, certo. la si desidera così tanto, bisogna fare solo una cosa, andarsela a prendere senza paura di dover scegliere, di avere timore di sbagliare. Che pensiero, oh. Questo è l'ultimo messaggio che voglio spendere per te. Un bacio, ciao e grazie. Cioè, devastante sta cosa. Un appello accorato. Un tuono. Mamma mia. Sono salvo, cavolo. Sono salvo, cavolo. Non lo so. Idue, ancora la mia Carmen non mi ha perdonato. Non me lo dire. Gliela mettete voi una buona parola, gli dite che sono pentito, grazie. Ma è Idu? Non lo so, dai, adesso il messaggio suo. Ciao, sono Salvo, cavolo. Salvo, che cavolo fai? Magari tu però. Ancora la mia Carmen non mi ha perdonato. Ce la mettete voi una buona parola? Ce lo dite che sono pentuto? Che cavolo fai? Grazie. Però per notizia non si chiama Salvo Cavolo. Che ne so, così è si un'espressione. Che personaggio vorresti essere? Il lupo cattivo di Cappuccetto Rosso. Mauro G, ce lo vedi tu? Sì, perché no? Ma io gli avrei fatto fare il cacciatore a Mauro G. Io il calciatore. No, il cacciatore, che poi arriva, uccide il lupo, c'era la panza, ci leva la nonna e ci mette i pezzi. Tu lo vedi? Poi sale sul camion e dice: io mi intendo. Ecco, bravo. Domani. Chissà che era peggio. Domani. Alla piscina di Nesima. Alle ore 17. La Formula Line Catania incontra la Buliagmeni di Atene. A parlare di questa partita, la Badante. Sì, venite numerosi. Come si come vede? si venite numerosi? Tutto qua. Ma sta base. Si venite tutti quanti. Pensavo tutto cosa. Ma roba da matti. Venite tutti quanti. Ma raga, stavamo fanno 4 ore sono puti, che ne so, domani venite, buttate di cannola. Devi essere convincente. Ok. Vabbè, rifacciamo, metti una sigla, dai, mettine una però, dai, vai. Nuovamente quelli. Vai. Sei pronta? Vai. Domani alle 5 numerosi alla piscina comunale di Nesima a vedere Formula in Catania contro Buliagmeni. Serve il tifo. Come? Serve il tifo. E mi raccomando, verrete a vedere delle belle bonazze. Delle belle bonazze, Caruso, Sabbiano con tutto scieco, Ma chi sono? Ci sono? Con tutto scieco, ma scieco sa a Natale. Scusate, perché voglio capire, quando uno si avvia con tutto scecco in una dichiarazione calcistica, diciamo con scecco non aveva problemi. Lei sta ma chiedendo. Ma una che si avvia con tutto scecco nella piscina, su scecco non si parla. Attenzione, per favore, favore. Vabbè. Lei si sta chiedendo, ma le bonazze chi sono? Come? Ma dai, ma devo dire che sono anche delle belle ragazze che Tonietta adesso sta riprendendo vedi. in dettaglio, peraltro come un serial killer farebbe regolarmente, per poi rivedere queste immagini a casa e ritoccarle cercando di scipare pezzi di jeans, di maglietta. Sei una vergogna, Tonietta. Non farlo più. Vabbè, in ogni caso, loro ci hanno anche portato qua. Fai vedere Tonietta nel carrettino siciliano con le paste di mandorla. Ci hanno una bottana di paste di mandorla, capito? Dai, un pensiero molto carino. Però insomma, questo ce lo teniamo insieme a tutti i ninnoli che man mano qua si aggiungono. Hai visto? Ci sono i tappi, ci sono un sacco di ninnoli, hai capito? Poi io mi sento di essere bestia. Vabbè, ognuno, Francesco Valentino, ognuno. Sì, ci mancherebbe. La mia ragazza bella addormentata. Bestia nelle fiabe, la bella e la bestia, la bestia. Solo bestia. Ciao da Ciccio dell'aeroporto. Vabbè, poi le ragazze sono andate via. Dice comunque io mi sento di essere Simba il Re Leone. Ciao Andrea Croceverde. Mia figlia Rachele dice di essere Cenerentola, che in realtà gli somiglia parecchio. Dice ciao Bazzuti da Ciccio Coco, taxi driver Catania. Taxi driver il locale? Hai capito? Sono senza voce. Che voce hai? Sei Nunzia. Mi sto tramutando in Nunzia, ragazzi. Come se tu Brandon la mosca. Esatto. Nunzia che entra in te. Piano piano comincio a diventare mi tramuto in Nunzia, piano piano.
Potete fare gli auguri al mio amore che oggi compie 40 anni. Lo so che ora dite è tutta una colata come per voi. Auguri Luca da Capri. Intanto per noi un cavolo, per lui che già 40 anni ne ha fatti. Io ne ho fatti appena 39, quindi ancora me la spacchio alla grande. Ecco. Per 12, 11, 10 mesi. Dunque c'è un messaggio di Carmen è per me. Dice sono Benny, comunque non sono più interessato. Ciao a tutti. Hai capito? Benny Caruso alla grande si è buttato con tutto lo scecco, scusa. Aspetta, Benny sei beato. Se lo merita. E c'è il copo di mi lasci non vale, mi ne stai fottendo, mi lasci non vale, mi ne stai fottendo. Non ti sembra un po' caro il prezzo che adesso io sto per pagare? Giochiamo? Giochiamo. Vai, chi scrisse il sabato del villaggio? Pascoli. Ma Erano due. se rispondevi Pippo Benzenaro di Scordia era meglio. Ecco. Alla prossima, ciao Francesca. Ciao. 3 canzoni di Celentano. L'emozione non ha voci, 24.000 baci, non esiste l'amore, azzurro. Va bene, va, non ti spacchiare. Va. Sei pronto? Vai, canta con me. Siamo la coppia più bella del mondo. E ci dispiace per gli altri. Vabbè, è giusta, però fai pena. Sei pronto? Sei pronto? Sì. Vai, 3. Ma sei un cannarozzone, sarai gigante. C'è roba davanti. Vai, Bugiano. Dov'è la testa? Porga la corte. Siamo pronti alla morte. Bravo. Bello che ci cambia le cose, bello. Mi porta la morte. Bella sta cosa. Vabbè, senti, sono già le 14 in questo istante esatto, non riusciamo a leggere tutti gli altri messaggi, ma ce li leggeremo per i fatti nostri perché, come sempre, li inseriamo nel nostro archivio che al momento conta qualcosa come 6.131 nell'ultimo periodo, 9.645 prima e altri 7-8.000 che sono... dove li hai buttati? Sono conservati sull'hard disk. Ma se ci pagassero per questi messaggi, voglio dire, saremmo miliardari. Oh, buon fine settimana, buona festa del papà, buon San Giuseppe a tutti, ciao Bafio! Ciao Giuseppe, buon alla weekend! Catalla! Mi piace alla Catalla, ma scudo alla Catalla. Ce la faccio più. Vince per qua alla Catalla, alla Catalla.